sono sti passi c'è un altro modo in minchia oh morto tu non sei anderson vero? io non ho ancora capito chi è anderson pensa al po' bello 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 il accesso è sopra adesso metteria se non le sfondano ma metti una claymore danny no io ho le mine se volete le piazzo non penso siano necessarie guarda se dovessi piazzarne almeno un paio ma superi culo delle piazzarne si sfondano di bevande energetiche e merendine avevano un fegato che non fio quanto una casa c'è un po' cazzo me ne fotte tuttana di merda balla laccetta elettrica bello tecnici io l'ho fatta elettrica faccia bello faccia cazzo mi guarda mi sento qui per le botte con il grande la mia faccia elettrica eh senti capito è una oh tè mamma hai capito talla larga ti è una petta beh cioè ti aspetta vieni qui sì ma cosa non c'è no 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 date che potenzione ma gli hai dato il cibo è andato è iniziato a giuristare oh basta eh senti chi mi manda ti conviene che inizia a parlare come prima perchè qui ti ha schimane capito oh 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 bravi buffagli ferociti ale girati dove sei ah lì qua qua sono più duro io dei mattoni eh eh sì no no dal dottor Kessler eh come non dal dottor Kessler oh basta è da lui che dobbiamo andare no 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 senti la musica agghiacciante sa già che dovremmo parlare oh oh eh comincia subito di gran carriera ho voluto a te la tua ricerca del cazzo rubagli anche le merendine no ho parlato così poco bicchiere era solo questo per prendere una cazzo di mazza di merda ecco mi chiamate exp le a me non va più su di exp le le fermatevi un attimo con le exp le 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 no non va più su di exp paga vabbè basta le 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 via le l' Rocky tutte le e le ecco io a me non è spaventato se voglio un'altra a tutti e singola ed ecco bene elettroni aiutatemi ragazzi che porco non anche se gli dova gli disegnino fatti anche se gli dova non gliela elettronix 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 elettron Anche via radio me la sparate Porco d***o, la madonna p***a Ma finisci di lamentarti, p***a Granata in centrale, afficcata nel culo, p***a di merda C'ha le tette belle staccate, guarda come si spezza il collo Oh c'è il galleggiatore Mi sa che i diamanti li puoi dare a qualcuno Oh If you find more diamonds If you find more diamonds If you find more diamonds il franzo il franzo il franzo il franzo il franzo il franzo l'uomo posto di culo capri il franzo di mora è del tuo paradiso questo dc il franzo fai rete cazzo il post non posso non posso raga non posso puttane di una troia handicappata puttana soccola ma cazzo mi ridendo proprio come prolungare il gameplay di Dead Iron ma ma si è bruciato qua spero sia tu Red questo che brucia tutto qua non ce la fanno più chi ha anche lui ci sarebbe che altro distributore boh si era proprio ben fornito questo è il gameplay più bello del mondo veramente che carica di gioco devi bere che cazzo oh cosa sta succedendo the bird the bird the bird machine ma anche per i compagni si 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 vuoi davvero realizzare progetto munizioni fucile usando munizioni fucile boh cazzo vuol dire no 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 Naturalista ahah 난 Anche io c'ho qualcosa da lanciare, raga Che ignoranza Una tua fan Grazie Ma chi devo dare, foto ricordo? A sto cazzo, lo vedi? Guarda, modern Ma chi devo dare, Ale? Ma cosa? A chi devo dare? A sto cazzo, lo vedi? Lo vedi sto cazzo? Sì Ciao Che mira di merda, Danny No, è qualcosa sulla coda Certo Perfetto Trigger Sì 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 Raga, troppi nemici Ah, questi già belli chiusi, hanno fatto un cazzo Coglioni Coglione Minchia Piazza Se tu trovi più Gli ho giusto antia voi Gli ho giusto antia voi Gli ho giusto antia voi Ogni più diamone Oddio Oddio No Leale, leale, leale A la minima bombola Cari dottor Kessler, guardateli in mezzo al fuoco C'è partito raga Cazzo fai red Cosa c'è? Ma questa porta? Si ma è squisciata Vincchia che scambio lampo tra me Lo dice anche? Ma cosa? Chiedermi come ti sei girato di scatto Hai appena sentito la botta? Si Scusa un attimo eh Che cazzo gridi? No Dai stupido bulldozzo Ma veramente essere... Ma perché dovrebbe accelerare da solo? Lo sta a fare Perché? Ma cosa? Quello era Danny con il quadrato per un attimo Ero io allegro Chi è che effetto... Madonna MARDO Porco Dio Sì Vabbè qua se non ricordo male... C'è il cazzo Qui c'è il cazzo? Sì Tanto da dove cazzo è spuntata E poi perché si muove come una ballerina? Mi sa che dobbiamo ammazzarla Oh no No Ma è pure figa cazzo Ma che cazzo fa? No Porco due no Vaffanculo troia Ma è ancora... Basta lanciare narde Oddio Ma vai a cagare Ma va Anche lui se lo fa Ma cosa? No Danny dietro Che ormai è il delirio Da qua da qua È stramorto Ancora viva Si tocca Si tocca la figa Usa Ma siamo ancora vivi No raga ha lanciato una nada Lo sto... Madonna Nel cerchio presto Drammatico per i protagonisti Il finale Basta Raga Andiamo nel cerchio Dai Via Attento Katara Ho visto che... Oh Primi B Ma no Era proprio dentro Niente Difficilissimo sta sessione Frank e Serpo Dai minchia Silenzio Non è trigger Come lo tiene sott'occhio Mettiti come prima Scusa Dice il collo storto Cos'è sta roba raga Dai dai sulla barca raga Tanto il coglione brucia Hai capito che lui viene sbranato eh I tre zombie tattici caraibici Perchè schiaffo Ma cosa ha petrolio al posto del sangue Ce ne siamo battuti i coglioni da veri BZX Le abbiamo sfruttati per i nostri film No ci sono Ma perché Perché ci sono Sì ma ma hai mai fatti la diversa Ah six day letter Sempre la musica di se in via la radio Eh mi sa che qualcosa è andato storto Da buoni BZX siamo caduti in mare Ma hai fatti no No Ma non sono noi Ci siamo fatti come Eh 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 Può darsi Non fai conca Sabece Bastante Sovestato